Benvenuti ragazzi e benvenuti a questo nuovo video sono Nicola guardo e oggi siamo su brawalla con un mio amico prendendoti in mare prendendoti Salve ok perché ho messo in boccia sia nel party o nel video Facciamo Zare contro Zarell Allora metto, vabbè non X no Voi scegliete che ho già visto quello che faccio a me Ah mare Facciamo il Carcio Vabbè Ma la squadra Ah devi scegliere Io non c'è i colori C'è qua c'è il marrone A me la c'è il rosso Ah sei oro tuo 3, 2, 1, braw C'è il marrone A me la c'è il marrone Allora Si Questa è il marrone A me la c'è il marrone Cosa A me la c'è il marrone A me la c'è io Bene, la pietra, la pietra, come cazzo si chiama, la gemma, la Mi ammazzavo, schifo, mamma Per cavo No, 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 buonca troia Il mio di prezzo c'ho Volare via lui E' l'ultimo giro, l'ultimo giro, l'ultimo giro contro lui Io volevo affattando la pietra Stiamo morendo, vai, stiamo perdendo E la faccia che tu hai, oh no, è di forte Oh, dipende che faccia stai recuperando, eh Oh, se vinci due contro due me ne vado Due contro uno me ne vado Stai recuperando, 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 stai recuper Ok Ma io ci credo, eh No, quello usa le moto, schifoso Attaccali, attaccali Ma se me stai timando? Ah, da che sta facendo così? Ma che si muore, Spina è lì Si è buggato nel... E' sul lico che sono morto, oh Non muore, non muore di presto Non muore di presto Bello cross Ok questa Che è la spada Oh, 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 oh Già la cross contro Non ha fatto il tempo 3, 2, 1 Brawl Artemis Ehm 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 da credo danneggio double the kill è pure dominazione questo di cazzo a te a te non l'avevo fatto a te quella stessa arma no non puoi non puoi c'è anche se sei grosso non puoi ma c'è lo cazzo no stai facendo la vittoria vero prendiamo prendiamo no gg lo dico anch'io sei un numero uno sei sei il campione mondiale di brovalla non puoi non puoi non puoi non puoi non puoi Stai defendo due spalle, non vedi la pensione, ma posso dirlo L'ho giudato a sparenza, c'ha E quindi lo che può dicere, noi no Chi è a prendere? C'è un bot splinter da due Ehi, aspetta, lui è una bomba Ehi, aspetta, lui è una bomba Brava un pane Perché potremmo tagliare le parole? Mi stai facendo, mi stai facendo Comemmeno insieme, comemmeno insieme Comemmeno insieme Sì, mi piace questa bella opportunità Vieni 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 Questo è un po' forte Questo è un po' forte Mi sto spiegando da ceramella Questo è un po' forte Ah, posso spular? Ok, non queste cose è cringe Si Immagino che figata la scena la provocazione con gli stupi di universo il demon dell'universo stronzo non lo ammazzai dai ammazzai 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 no sono dei cavi peccino la mamma sono morto abbiamo vinto finalmente GG ho un troppo guadagnato just getting started ah un altro overpower combinated giallo oh No, non so, non lo so, non so, non lo so. Non, non lo so... Non, non lo so, non lo so. Scusa, l'ho spostato! Non posso gipparmi! Il cuore non è morto! Ora, andavanti! Oh, guarda, hai morto il tuo amico, coglione! Scusa, andiamo anche di te! Non è meglio morto a te! Vieni, schifo qui del culo! Meh! Non è morto! Viamo lì, proviamo lì, spada è quello che lo faccio! Non è morto! Nooo! Non l'ho notato che stavo guardando fuori! Non l'ho notato! Non l'ho notato! Non l'ho notato! Bravo! Berserk! Non l'ho notato! Non l'ho notato! Cosa vuol dire? Non l'ho notato! Non l'ho notato! Nooo! Brutto schifoso, Lido! Non l'ho notato! Non l'ho notato! Poi, che... Non l'ho notato, o no? GG Per noi Ok allora il video devo concluderlo qui E poi poi andiamo a giocare Ok Cioè io concludo il video Ora perché poi devo Però ora devo Aspetta Stacco il video ora Però andiamo a giocare Bene ragazzi Questo video spero che vi sia piaciuto E quindi lasciando un bel mi piace E la nicola guardo che ciao